Vai! Come punta davanti da lì di cazzo, non si porta nello a netto! Vai, vai, vai! Bravo, bravo! Bravo! Pronto? Eh, siamo qui! Ce n'era una piantata, non veniva via! Ho dovuto tirare col vericello! Adesso ce n'è un'altra di nuovo piantata! Defender Verde non è capace! Ah, ma state pure lì che tanto me lo sbrigo io! Vieni, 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 vieni! Vieni, vieni, vieni! Vieni ancora! Devi dare gas prima ancora di partire! Vieni, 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 vieni! Vieni, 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 vieni! Vieni, vieni! Grazie a tutti. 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 Bye. Grazie a tutti.